disguise. Is like Dudi Maya that established Akko Theater. He called it the Trojan horse. It's like a tactic of it's a manipulation that the actor that I'm doing as an actress. I'm telling you all the secrets. So it's like when I'm Zelma, because I'm an old lady and I'm a survivor of the Holocaust, people, I can say many things that maybe as Smadar Yaron it's not so simple to say. So this is Zelma. Very briefly, I mean, Zelma is many things. I created this figure out of my grandmothers, my aunts, people, ladies in the neighborhood that influenced me, and I built this Zelma from many other points of inspiration. But in the core of Zelma is, of course, it's me, because she's a puppet. I'm making her walk because I'm using her. I'm really using her. Zelma sono io, è un travestimento, così diceva David Moyan. David Moyan è un cavallo di Troia, una tattica, una manipolazione. Vi sto appunto raccontando poi i segreti, dei trucchi del mestiere, diciamo in qualche modo. Io divento Zelma, che è una signora anziana che è una sopravvissuta ai campi di sterminio, e siccome sono Zelma, signora anziana sopravvissuta ai campi di sterminio, posso dire tante cose che come Smadar Yaron probabilmente non potrei dire. Zelma è un personaggio che viene fuori da tante cose, viene fuori da un po' da mia nonna, da mia zia, da delle vicine che ho avuto, da tanti punti da tanti punti di ispirazione, ma al suo cuore è un pazzo, quindi al suo cuore ci sono io che la faccio camminare. Sì, appunto, questo personaggio è assolutamente terribile, riesce a farci provare empatia quando ci racconta che i suoi familiari sono stati costretti a lasciare le loro case, che quei 6 milioni di ebrei non torneranno, che lei è stata costretta appunto a lasciare la sua casa e a lasciare tutto. È terribile quando dice appunto che non è per niente empatica, quando dice che appunto i palestinesi faranno lo stesso con noi, quindi è veramente un doppio. Nello spettacolo, quindi, come vedete, questo essere doppio del personaggio chiaramente crea anche nel pubblico una contraddizione, perché mette anche il pubblico in contatto con la sua doppiezza, con la sua parte vittima e con la sua parte carnefice, che è poi anche il senso giusto del teatro, insomma, e degli spettacoli in generale, cioè metterci in contatto anche con delle parti scomode di noi. Ma nello spettacolo si fanno tante allusioni anche all'Italia, Smadar si è documentata, si parla anche della nostra personale paura dell'invasione, cioè dell'altro. Infatti a un certo punto Selma ce lo dice, ma anche voi avete tanti musulmani che stanno arrivando, come la mettiamo con la vostra paura, come vi sentite davanti a questa paura, più vittime o più persecutori? Ecco, ti sei documentata, sai cosa sta succedendo in Italia? Of what is happening here? Well, I don't. It's always when before we go abroad, also with the anthology, we explore. We want to know what is the specialty of the place, what is of the country, of the town, what are people interested in, what is bothering the people, because we really work with the, as I said before, with the here and now, with what is happening in the present. And we are all human beings, you know. There are, it's a cliche, but the cliches are true, that in Italy, in Israel, we were in Japan, everywhere there is constant war between darkness and light in all the world, most of the world.
So we are all in the same ship, more or less, I think. I said something maybe a bit... no, I don't think it's abstract. I think for me it's very clear what I said, at least. Questo lo facciamo sempre, quando viaggiamo all'estero, anche quando viaggiamo con Anthology, cerchiamo di fare ricerca, insomma. Cerchiamo di sapere quali sono le caratteristiche del luogo dove andiamo e cosa sta succedendo, perché quello che ci interessa è lavorare sul qui ed ora, quindi dobbiamo entrare in relazione col qui ed ora del luogo dove andiamo, che sia Giappone, Italia o qualche altro posto. E in qualche modo siamo tutti, è un cliché, siamo tutti quanti esseri umani, siamo tutti simili, ma al di là dell'astrazione o della genericità dell'espressione, è vero, profondamente vero che ovunque in maniera diversa c'è una lotta fra la parte chiara e la parte scura, e quindi c'è qualcosa che ci unisce molto profondamente, che può essere messo in risalto nello spettacolo da un'azione di provocazione. Sì, appunto, io chiuderei dicendo, poi vorrei sentire se ci sono domande, perché sicuramente qualcuno è venuto ieri a vedere lo spettacolo, io ho sentito un po' di commenti del pubblico, c'è chi era entusiasta, chi invece era arrabbiato, chi era confuso, insomma ha toccato davvero le budella allo spettacolo, perché poi Selma alla fine ci ha praticamente buttati fuori dal teatro, ha detto andatevene, come i palestinesi hanno lasciato le loro case, come gli ebrei hanno lasciato le loro case, andatevene anche voi. Sì, ci ha dato un po' di baklava, perché non si deve lasciare un luogo senza qualcosa di dolce nelle tasche, perché non si sa quando lo potremo ritrovare qualcosa di dolce, però ci ha praticamente buttati fuori. D'altra parte era uno spettacolo che non poteva finire con l'applauso e siamo contenti, c'era uno spettacolo appunto che voleva, insomma, aprirla questa ferita, perché insieme la potessimo curare. Ecco, volevo sentire se c'è qualche domanda, qualcuno che è venuto a vedere lo spettacolo, che ha cose da chiedere a Smadar, che abbiamo qui con noi. Sì? Il professore diceva gli affretti hanno sempre colore. Io ieri non c'ero, volevo sapere se si trovano i testi del spettacolo. No. E chiaramente volevo fare complimenti. Well, this is a very good question, because until 1 year before there was no text of any of my performances, because I create them here. Here is the text, and but a year ago a new site was released by a woman that is doing she's a doctor or something, not for theater but for arts, and she did a special work concerning art in a mixed city, and she took my works and did a special site, and she took videos of my works and made subtitles. Of course, every work is different. It's not the same text every time, but there are some basic things that are always. So now it's possible to go to the site and read also. It's only like the site came up 3 months before now. That's it. È una buona domanda. In effetti fino a un anno fa la risposta era semplicemente no, perché il lavoro che fa Smadar è un lavoro di creazione anche estemporanea del testo. C'è un elemento di improvvisazione molto forte nel loro teatro, e quindi non c'era un testo dato. Però adesso è cambiato qualcosa, perché da un anno fa ha cominciato a lavorare una donna che credo abbia venuto a fare un dottorato di ricerca sull'arte nelle città miste, appunto, in Israele, e ha messo su un sito in cui ci sono vari video di loro performance, in cui lei ha messo i sottotitoli e si possono leggere i testi. Ovviamente i testi sono diversi di performance per performance, non vuol dire che se non vedrà lo spettacolo vedrà e risentirà